1-0 Cesena al minuto 13, sono 11 in stagione per Nicolás Pierini che festeggia sotto la curva mare con tutti i suoi compagni. Cesena 1, Ricciana 0. Passa Niro Magnone e continuano le proteste invece dei giocatori della Ricciana per il fischio di Ricci che ha segnato il penalty, trasformato in questo modo da Pierini.